Sapori accesi su ceri ardenti, consumati fumi d'incenso. Sul filo di mille fendenti si sono chiusi gli occhi, e adesso che si consumano maleodoranti queste carni, nella processione di corvi neri, fra bracci e pianti. Tu, che alzasti il braccio, ti chieni e mi porgi l'ultimo bacio. Grazie per la visione. Grazie a tutti.